il koala willow è la nuova star del simbio wildlife park nel nuovo galles del sud in australia in questo video che sta facendo il giro del web ecco il suo incontro con una farfalla willow incuriosito si avvicina per osservare l'animale e questi sembra non voler più staccarsi da lui la scena è stata filmata casualmente da alcuni operatori durante le riprese per una campagna che promuove iniziative di sostenibilità willow è uno dei sette koala del simbio wildlife park appena un anno e a quanto pare una nuova amica